Salve ragazzi! Tutto bene? Lembrando que o comprimento salve, o saluto, né? Salve, é aquele que nós podemos usar de forma informal e de forma formale. Informale e formale. Buongiorno, sempre formale, e ciao, informale. Sì? Salve serve per le due forme, formale e informale. Molto bene. La lezione di oggi parla di verbi servili. Questi verbi sono verbi irregolari, né? Então, continuando a nossa lista, il nostro listino di verbi irregolari, oggi vediamo i chiamati verbi servili. Perché si dicono servili? Perché sono verbi che servono altro verbo, né? Então, são verbos que servem outros verbos, ok? Con il passare della lezione capirete, futuro, capirete. Com o passar da aula, vocês entenderão, ok? Cominciamo. Il primo verbo servile si chiama dovere. Quantos verbos servili esistono, professoressa Anna? São 3. Sono 3 verbi servili. Il primo è il verbo dovere. Dovere significa precisar, ok? Ripetiamo per praticare la pronuncia con la professoressa Anna. Io devo, tu devi, lei deve, noi dobbiamo, molto irregolare, sì? Doppia B, dobbiamo. La B è una consonante pausata. Per questo, come pensiamo lì, la pausa, sì? Dobbiamo. Voi dovete e loro devono. Ripetete un'altra volta. Io devo, tu devi, lei deve. Noi dobbiamo, voi dovete, loro devono. Ok? Questo è il primo verbo servile. Osserviamo alcuni esempi. Devo andare. Domani lavoro presto. Vejam que, como eu falei, ele serve um outro verbo. Então, devo andare, né? Preciso ir. Domani lavoro presto. Il verbo lavorare. Presto, che è il contrario a tardi, ok? Devi studiare, sempre servendo altro verbo. Studiare, devi studiare. Domani hai un esame. La mamma probabilmente parlando con suo figlio, sì? O un amico parlando con altro amico. Va bene? Prossima frase è una frase che sta usando il verbo dovere in un modo che è come in portoghese il significato di questo verbo, non usando com il significato di servile, ok? Então, o dovere, ele é, na maioria dos casos, o verbo precisar, com significato de verbo servile, que serve um outro verbo, que vem ao infinito, andare, studiare.
Mas, em alguns casos, ele também pode ser o verbo dever, de dever dinheiro, que è questo che si vede in questa frase, in questo esempio. Signora Rossi, deve soldi a qualcuno? Soldi, ricordiamo che si rappresenta, sì, la moneta, no? Osserviamo che qui non usa un verbo all'infinito perché sta essendo usato, no, nel modo senza essere servile, ok? Com o significado de dever, dever dinheiro. Gli altri esempi, os outros exemplos, tutti usano un altro verbo all'infinito. Per questo sempre verbi servili. Osserviamo qui, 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 qui e qui. Ok? Pratichiamo queste prossime frasi. Dobbiamo fare i compiti per casa. Compiti, ricordiamo che sono gli esercizi per casa. Sì? Dobbiamo fare i compiti per casa. Dovete sempre stare attenti. Per tutto nella vita è importante stare attenti. Devono spesso venire a casa nostra. Ricordiamo che in italiano non è necessario usare il pronome, perché la coniugazione del verbo devo, devi, deve, dobbiamo, dovete e devono già parla di che persona si tratta, già mostra quale persona fa l'azione in questa frase. Va bene? Per questo ripetiamo per memorizzare il verbo io devo, tu devi, lei deve, noi dobbiamo, voi dovete e loro devono. E passiamo alla pratica, l'esercizio. Sì? Completiamo insieme. Insieme, ricordiamo che significa junto, né? Completiamo insieme. Quanto tempo io aspettare il treno? Quanto tempo io devo aspettare il treno? Osserviamo il verbo all'infinito, che il verbo dovere serve. Ok? Prossima frase, numero 2. Tutti i turisti in Italia visitare Roma. Verbo all'infinito. Tutti i turisti, quale persona è? Di che persona si tratta? Tutti i turisti? Loro, sì? Io devo, tu devi, lei deve, noi dobbiamo, voi dovete, loro devono, io devo, loro devono. Tutti i turisti devono visitare Roma. Vero? Roma, che è questa città molto conosciuta in tutto il mondo, no? Molto famosa, sì? Noi dormire bene la notte. Noi dobbiamo, vero? Noi dobbiamo dormire bene la notte. Dove
Dove, ricordiamo che significa onde, né? Dove vuoi andare dopo la lezione? Dove, ho il verbo all'infinito, dove vuoi, dovete andare dopo la lezione. Quante volte tu devi dare da mangiare al cane? Sempre observando il verbo all'infinito. Então, só lá nos exemplos, eu coloquei um exemplo que mostra que il verbo dovere ha un significato separato del verbo servile, né? Ma questo significato è unico e preciso, possiamo dire, né? Podemos dizer. Então, mas na maioria dos casos, sempre il verbo dovere sta servendo altro verbo all'infinito. Eu sempre preciso fazer algo, né? Lei deve partire oggi o domani? Quando? Quando lei deve partire? Oggi o domani? E per finire la pratica del verbo dovere, altra frase con noi, nella negativa. Non dobbiamo avere, verbo all'infinito, mai fretta. Ricordiamo che mai significa nunca, né? Então, mai significa nunca. E fretta? Fretta significa pressa. Non dobbiamo avere mai fretta. Ok? Qual è il secondo verbo servile? Potere. Si chiama potere. Il primo verbo servile si chiama dovere. Il secondo verbo servile si chiama potere. Continuando il listino dei verbi irregolari. Ripetiamo. Io posso, come in portoghese, io posso. Tu puoi. Lei può. Può, con l'accento. Può. Noi possiamo. Voi potete e loro possono. Allora, io posso, tu puoi, lei può, noi possiamo, voi potete e loro possono. Va bene? Un po' simile al portoghese, sì? Vediamo esempi. Non posso viaggiare oggi. Piove troppo. Cos'è piove? Acqua, sì? Acqua che viene, il verbo venire, né? Que a gente já viu nos slides anteriores. Acqua che viene dal cielo, sì? Então, a água que vem do céu, a chuva, né? Aqui tá no verbo, tá conjugada. Chove a palavra. Non posso viaggiare oggi. Piove troppo. Troppo che significa molto, vero? Molto, molto, molto. Troppo significa demais, uma coisa molto.
molto eccessiva. Quando puoi registrare altri video? Ah, questa è una frase per la professoressa Anna. Sì, professoressa, quando puoi registrare altri video di italiano per gli studenti? E la prossima? Scusi, formale, sì? Può dirmi dov'è la posta? Questa è una frase che probabilmente si sta facendo a un signore, a una signora o a una persona che non conosciamo, no? Può dirmi dov'è la posta? Sì, posta che significa correio, va bene? Correio. Possiamo aprire una gelateria. Gelato, che è quella cosa buonissima, molto molto tipica in Italia, no? Una gelateria dove si vende il gelato. Sì, un'idea di una cosa per fare. Possiamo aprire una gelateria. Cosa pensate? Avete voglia di aprire una gelateria? Voglia que a gente disse que é vontade. Avete, que é o verbo avere, sim? Vocês têm vontade, né, di aprire una gelateria? Italiana, tipica italiana, con il gelato fatto a mano, sì? E voi, la prossima frase, potete giocare a calcio stasera? Possiamo? Potete? Noi possiamo, voi potete? E loro non possono dormire tardi, perché probabilmente domani lavorano presto. Sì? Bene? Passiamo agli esercizi. Completa con il verbo potere, il secondo verbo servile. Lei può, sì? Lei può. Lei può venire in centro con me? Sì, io posso. E tu puoi? Ah, la professoressa sta praticando la coniugazione. Io posso, tu puoi, lei può. Noi possiamo, voi potete, loro possono. È importante ripetere per memorizzare, sì? Domani noi, com'era il noi? Noi possiamo. È una domanda, sì? Come i bambini, sì? Perguntando para a mamãe. Mamma, domani noi possiamo andare in montagna a sciare sulla neve? E la mamma dice sì, possiamo, tutta la famiglia. O no, non possiamo. Andiamo altro giorno. Sì? Bene. La frase 3. Quando tu puoi. Quando tu puoi cenare da me. Questo da me
è una espressione che significa che è uguale a casa mia, ok? A casa mia. Invece di dire a casa mia, io dico da me. Quando tu puoi cenare da me, punto. Posso domani, posso oggi, posso dopodomani. Ricordate la lezione del tempo che abbiamo visto, sì? Mia nonna, lei, vero? Mia nonna non può camminare da sola. Probabilmente ha un problema. Dove lei ha un problema? Lezione delle parti del corpo. Lei ha un problema alle gambe, vero? I nostri figli. Chi sono i nostri figli? Che persona? I nostri figli sono loro, vero? Però qua non sono i nostri, sono i vostri. Oh, i vostri. I vostri figli. Chi sono? Ugualmente, guardate, osservate la parola, ugualmente i vostri figli sono loro. I vostri figli possono guardare la TV fino a tardi? I nostri non possono. Adesso una frase negativa in io che si coniuga come in portoghese. Non posso. In italiano non posso uscire la sera tardi. Uscire che significa sair, sì? Non posso uscire la sera tardi. E per finire, voi potete conoscere tutti i monumenti. Voi potete conoscere tutti i monumenti. Osserviamo come là nel verbo dovere, qui nel verbo potere, sempre esiste il verbo all'infinito. Sì, che il verbo servile potere sta servendo, ok? Né? Va bene? Questa è la caratteristica dei verbi servili. Bene, a gente já viu 2 dei verbi servili. Sono 3. Qual è l'ultimo verbo servile? È il verbo volere. Il verbo volere significa querer, né? Então, eu também quero fazer algo, ok? Em alguns casos, eu posso querer algo diretamente, como lá no verbo dovere. Em alguns casos, eu podia ver ele sem ele ter a característica do dovere, né? Do precisar. Ele podia significar dever. Aqui, ele pode significar... Aqui ele vai sempre ficar sendo né? Ele vai sempre ter o significado de querer, mas em alguns casos ele vai poder estar sozinho, da solo, mas é quase sempre acompanhado da un altro verbo all'infinito, que é la caratteristica dei verbi servili. Conosciamo questo verbo, né? Vamos lá. Andiamo. Io voglio. Tu vuoi. Come puoi? Tu puoi
tu vuoi, ok? Lei, questo verbo è molto irregolare, no? Perché io voglio, tu vuoi, e lei vuole. Noi vogliamo, quasi come io voglio, noi vogliamo. Voi volete, diverso, no? E loro vogliono, praticamente loro come io e noi, io voglio, loro vogliono, noi vogliamo e loro vogliono, sì? Ripetiamo, io voglio, tu vuoi, lei vuole, noi vogliamo, voi volete e loro vogliono. Osserviamo gli esempi. Osserviamo che qui sta funzionando sempre con un verbo all'infinito, sempre come verbo servile. Perché è quasi che una cosa, una costante, sempre dovere, potere, volere, servono altro verbo all'infinito. Vediamo gli esempi. Voglio abitare in Italia. Chi di voi, quem de vocês, chi di voi, terza persona, vuole, chi di voi vuole abitare in Italia? Sì, io voglio. Perché vuoi mangiare la cipolla cruda? Perché vuoi mangiare la cipolla cruda? È forte. E quando vuole partire? Fa un link qui, no? Io voglio abitare in Italia. Quando vuole partire? Vogliamo camminare ogni mattina. Ogni, ricordiamo che significa sempre, è o cada, né? Ogni. Quando io dico ogni mattina, l'idea che io do sono tutte le mattine, sì? Tutte le mattine. Noi vogliamo camminare tutte le mattine, ogni mattina, però ogni va sempre al singolare, ok? Volete venire al mare? Voi volete venire al mare? E non vogliono restare a casa tutto il giorno. Loro, sì? Non vogliono restare a casa tutto il giorno, vogliono passeggiare, sì? Molto bene. Passiamo ai nostri esercizi, alla nostra prática, sì? Então, vocês vejam que a professora está falando quasi solo in italiano, ma parlando piano, devagar, no? Perché voi potete osservare tutte le formazioni di plurale, no? Passiamo ai nostri esercizi, plurale maschile. Passiamo alla nostra pratica femminile singolare, sì? Sempre questa concordanza, no? Bene. Signora, il verbo volere. Signora, vuole il vino bianco o rosso? Quale vino vuole bere? Osserviamo che qui, in questa frase, numero 1,
não existe altro verbo, né? Então, nessa frase tem o caso que a professora disse lá quando começou o verbo volere, que às vezes esse verbo querer pode vir sem um outro verbo all'infinito dopo, ok? Ma, e qui, porque o verbo querer, ele acaba sendo, né? Eu quero fazer algo, mas eu quero algo. Então, ele, dos verbos servili, dei verbi servili, o volere acaba sendo o que mais tem o uso também no mesmo significado de querer, sem servir a outro verbo, ok? Possiamo osservare questo in questo esercizio, né? Osservando che noi abbiamo 7 frasi, sì? 7 frasi, olha il plurale. E delle 7 frasi, 4 usano un verbo dopo, sì? All'infinito. E altre 3 frasi il verbo volere viene con il suo significato puro, sì? Possiamo dire puro, senza altro verbo. Numero 2. Noi vogliamo. Noi vogliamo una pizza, per favore. Che cosa? Tu? Che cosa tu? Com'è il tu? Io voglio, tu vuoi. Lei vuole, noi vogliamo, voi volete, loro vogliono. Che cosa tu vuoi fare stasera? Io voglio fare colazione alle 8. Ragazzi, che cosa volete, ragazzi, voi, sì? Quando, sempre che noi vediamo ragazzi direttamente con una domanda, io mi riferisco a voi, sì? Já falamos isso em aulas precedenti, sì? Ragazzi, che cosa volete fare dopo la scuola? Dopo la lezione, dopo la scuola? Lui, lei, lui vuole partecipare a teatro con i colleghi. I colleghi partecipano a teatro, anche lui vuole partecipare. E gli italiani vogliono sempre la pasta. Osserviamo che noi possiamo pensare in queste frasi che non stanno usando un verbo all'infinito dopo, há un verbo all'infinito per usare. In questo caso ultimo, gli italiani vogliono sempre mangiare la pasta, né? Lá nella numero 1, signora, vuole bere il vino bianco o rosso, sì? Ma il significato esiste nelle due forme, ok? Molto bene. Abbiamo visto, passato questo, sì, per le prossime lezioni, né? Então, nós vimos i 3 verbi servili, dovere, potere e volere. Abbiamo praticamos. E adesso facciamo esercizi con tutti questi insieme. Ricordiamo che insieme, di nuovo la professoressa ripete, significa juntos, sì? Together, come si dice in inglese, no? Bene.
Completa con i verbi servili. Lei partire oggi o partire domani. La prima parte con il verbo dovere, la seconda parte con il verbo potere. Lei deve partire oggi o può partire domani. Bene? Lei deve partire oggi o può partire domani? Noi possiamo, verbo potere, noi possiamo andare veloce, ma preferiamo andare piano, con calma. Sì? Voi, verbo volere, com'era il voi? Voi volete, vero? Voi volete conoscere l'arena di Verona? La famosa arena di Verona? Il prossimo esercizio, la prossima frase è con il verbo potere nella negativa e non c'è la persona. Non c'è la persona. Come faremo a sapere? Como a gente vai fazer para saber? Como faremos para saber? Vediamo la frase. Non potere perdere il treno. Avete orario per prendere l'aereo. La risposta è qui. Avete. Che persona è avete? Ricordiamo là il verbo avere. Sì? Che persona è avete? Voi, sì? Voi avete. Se voi avete orario per prendere l'aereo, voi non potete perdere il treno. Sì? Questa frase è una frase dove si deve osservare l'altro verbo e con l'altro verbo noi sappiamo quale verbo usare, quale persona usare, sì? Quale verbo nel senso di quale forma del verbo, di questo verbo usare. Bene, continuando, le cose non poter andare avanti così. Le cose sono loro, vero? Le cose non possono andare avanti così. Le cose devono migliorare. Sì? In questa frase che io ho fatto, io ho usato il verbo dovere. Sì, le cose devono migliorare. Non possono andare avanti così perché devono migliorare. Esse não veio para o exercício, esse exemplo, mas, né, ficou buono anche, sì? Mamma mia! Guarda la mia agenda. Dovere oggi fare tantissime cose. Sono io, sì? La mia agenda, sì? Mamma mia, guarda la mia agenda. Devo oggi fare tantissime cose. Noi non uscire perché dovere studiare molto se volere superare gli esami.
Questa frase è tutta una frase in noi, utilizzando i 3 verbi servili: potere, dovere e volere. Sempre nel modo servile, perché ho uscire, studiare e superare, sempre com un verbo all'infinito. Com'è? Come completiamo questa frase? Noi non possiamo uscire perché dobbiamo studiare molto se vogliamo superare gli esami. Bene? Sì, per superare gli esami è necessario studiare, studiare, studiare. E ultima frase di questa pratica dei verbi servili. Mia sorella, lei, ricordando lá la regola dei pronomi possessivi, sì? Né? Che quando abbiamo un nome di parentela al singolare non si usa l'articolo, sì? Quella regola, no? Pronomi possessivi e nomi di famiglia, nomi di parentela. Mia sorella questa sera, volere, mia sorella questa sera vuole invitare i suoi amici a cena. Sì? Molto bene. Per oggi la lezione è questa. D'accordo? Ragazzi, ci vediamo nella prossima lezione. Un bacio a tutti. Ciao!